Allora ti dico solo questo, io starei ad ascoltare per ore le cagate che dici Non solo, allora prima di tutto non si è così volgari, adesso ti devo Con questa qui, vieni qui, vieni Ti devo uccidere con la tromba Vieni qua e penso che devi bifare comunque Perché sei maliziosa e volgare e anche da casa lo sono C'è un altro cioccolato qui Non riesco a ucciderti con questa tromba comunque E meno male Basta, basta, basta che mi rallenti Stupida Anna No, stupido Lion No, stupida Anna